Bruno, se vuoi, attiva l'audio. Buon pomeriggio a tutti. Finalmente, dopo le mie decisioni per partire con il pomeriggio, partiamo con questo quarto incontro online dedicato ai temi dell'economia circolare e la programmazione europea, ovvero quegli strumenti che possono permettere anche alle amministrazioni pubbliche di affrontare i temi dell'economia circolare verso quella transizione sia ecologica ma anche verso l'economia circolare. Incontro, che è il terzo, organizzato all'interno delle attività del progetto europeo City Circle, ovvero centri di economia circolare nell'Europa centrale, finanziato dal programma Interreg Central Europe, che fa parte dell'economia circolare nelle professioni e nella pubblica amministrazione. Vi porto i saluti dell'assessore alla pianificazione territoriale e progetti europei del Comune di Udine, Giulia Manzana, che per urgenza istituzionale non può essere con noi. Mi ha pregato di rappresentarvi, anche a nome del sindaco onorevole Pietro Fontanini, tutto l'apprezzamento per la qualità che sicuramente emergerà da questo webinar e anche un ringraziamento a tutti i partecipanti e iscritti. Prima di passare la parola a Mattia Meroi, che è il nostro moderatore che siede accanto a me, un piccolo preappunto, perché la programmazione europea costituisce da sempre per gli enti locali un tema di rilievo e anche di sfida che non deve essere solamente inteso come strumento di reperimento di finanziamenti o di attuazione di politiche di interesse territoriale, ma anche occasione per quel salto culturale di tutta la macchina comunale. Quindi a scala più estesa rappresenta un tema di costante attualità giornalistica anche sulle capacità di spesa dei fondi europei da parte delle regioni e dell'Italia, ma anche una grande occasione per la pubblica amministrazione di modernizzarsi e affacciarsi oltre il confine nazionale. Per poter essere pronti a questa sfida, lo sforzo, ma meglio il bisogno, è quello di costituire una rete, quindi non lavorare da soli, ma fare massa critica e mettere a fattore comune competenze, conoscenze, bisogni, e questo per raggiungere quel valore aggiunto fondamentale. Il Comune di Udine da un anno ha firmato una convenzione con l'agenzia Informest appunto per condividere e acquisire e trasferire competenze, disseminare quelle politiche che consentono di affacciarsi e di migliorare il posizionamento nelle opportunità della programmazione europea. Ecco perché l'incontro di oggi vede appunto un giornalista fare da moderatore, ma al tempo stesso l'agenzia Informest. E ringraziamo il presidente di Giust, che oggi non credo partecipi, ma siamo in buonissime mani perché dipendiamo dalle parole del direttore, che è Ivan Curzolo. Quindi, finita la mia parte istituzionale, passo subito la parola a Mattia Meroi e vi auguro buon lavoro. Eccomi, allora una buona giornata a tutti e un buon ascolto. Quarto incontro di City Circle. Prima è stato fatto un rapido bilancio dei tre incontri precedenti. Oggi andremo ad analizzare l'economia circolare e la programmazione europea in un periodo, tra l'altro, in giorni particolarmente delicati per l'Europa. Poi magari, se vorrà, il direttore Ivan Curzolo andrà ad approfondire questa tematica. Informest è nata nel 1991, questa agenzia con sede a Gorizia, che ha come scopo quello di promuovere lo sviluppo economico e i processi di internazionalizzazione. Intanto io darei il buongiorno al direttore di Informest, Ivan Curzolo. Buongiorno. Buongiorno a voi, grazie dell'invito, buongiorno. Lei è direttore da 2 anni e mezzo, dal luglio 2019, se non vado errato, mandato che scade dopo 3 anni.
Partiamo appunto dal concetto di economia circolare. Quali sono i documenti di policy più rilevanti che definiscono così il concetto di economia circolare e poi anche quello di sviluppo sostenibile? A lei la parola. Sì, di nuovo buongiorno a tutti. Come ricordato, porto anche i saluti del presidente Boris Di Just, che purtroppo per un piccolo problema di salute non è potuto essere con noi oggi. Come diceva, sì, effettivamente sono dirigente responsabile di Informest da luglio del 2019 e appunto come agenzia supportiamo gli enti locali del territorio del Friuli Venezia Giulia nei processi di internazionalizzazione. Siamo nati nel 1991, effettivamente con una mission un po' più ampia, perché ci occupavamo non solo di sostenere i processi a livello di pubblica amministrazione territoriale, ma anche di supporto alle imprese, perché all'epoca appunto l'interesse verso la delocalizzazione e l'internazionalizzazione da parte delle imprese era più forte, soprattutto nell'area dell'Est Europa, dai Balcani fino ai paesi dell'ex Unione Sovietica. Ovviamente il mondo si è evoluto dal 1991 in poi, per cui anche la mission dell'agenzia si è focalizzata a supporto più di processi di internazionalizzazione del territorio, specializzandosi poi nell'accompagnamento ai comuni. Come si diceva all'inizio, ci troviamo da pochissimi queste ore in una nuova situazione piuttosto drammatica, le cui conseguenze ancora non sappiamo quali saranno, però penso che anche il ragionare di economia circolare, che significa sostanzialmente anche ridurre la dipendenza nell'acquisizione di materie prime e di risorse da altri territori, è un argomento che se aveva una certa rilevanza nel passato, acquisisce una drammatica rilevanza proprio nel presente, no? Questo senso quindi direi di cominciare a ragionare di quello che, come si diceva, è il quadro generale che va a regolare quelli che sono gli elementi principali dell'economia circolare, del concetto di economia circolare, che si collega al concetto più ampio di sviluppo sostenibile sostanzialmente, no? Ci sono una serie di documenti piuttosto importanti definiti a livello europeo che sostanzialmente partono nel 2015 con un piano di azione per l'economia circolare che è stato proposto e poi approvato dalla Commissione, che prevedeva un po' di individuare le linee strategiche per l'introduzione del concetto e lo sviluppo del concetto di economia circolare un po' nelle varie politiche dell'Unione Europea. Economia circolare intesa come massimo mantenimento del valore, parliamo dei prodotti, dei materiali, delle risorse, e minima produzione di rifiuti. Sono quindi due le dimensioni principali individuate nell'ambito del piano di azione del 2015. Una focalizzazione sugli aspetti più prettamente economici, no? Nella capacità di mantenere il valore al massimo possibile, quindi prodotti, materiali e risorse, e dall'altra minima produzione di rifiuti. Quindi da un lato la dimensione economica, la dimensione di capacità di competere da parte del sistema europeo, del sistema imprenditoriale europeo, da un lato, dall'altra però l'esigenza di mantenere alto il livello di sostenibilità, quindi riduzione dei rifiuti, proprio per nella consapevolezza delle condizioni generali appunto anche del pianeta, che non permettono appunto uno spreco di risorse, proprio perché le risorse sono limitate e quindi bisogna avere consapevolezza di utilizzarle bene. L'altro elemento fondamentale che viene individuato nel piano di azione, che è un elemento essenziale in molti dei documenti di policy dell'Unione Europea, è il ruolo della governance multilivello. Che cosa significa il ruolo della governance multilivello? Beh, che sostanzialmente sono impegnati nella definizione delle policy e poi nella loro attuazione i vari livelli amministrativi all'interno degli Stati membri. Quindi c'è un coinvolgimento ovviamente del livello europeo nella definizione della policy, ma poi un recepimento, specie nel caso di documenti come possono essere delle direttive che devono essere recepite, quindi all'interno degli Stati membri, un impegno da parte degli Stati nazionali, normalmente dei governi centrali,
Ma poi sappiamo bene che quelle che sono le definizioni delle politiche definite appunto a livello europeo, recepite a livello di Stato membro, vengono attuate però anche dai livelli inferiori, quindi dal livello regionale e dal livello locale. Questo significa appunto coinvolgimento di più livelli nell'attuazione delle politiche. Altro elemento importante rispetto al piano di azione è l'anno di approvazione del documento, che è il 2015, quindi significa che il documento è successivo rispetto a quello che è stato il pacchetto legislativo della programmazione europea 2014-2020, che quindi vedremo non aveva individuato degli obiettivi determinati rispetto all'economia, al supporto dell'economia circolare, ma erano degli elementi piuttosto trasversali, e che vedremo questo effettivamente muterà, sta mutando, è mutato nella programmazione 2021-2027. Alla base della programmazione 2021-2027 sappiamo è stato prodotto un nuovo piano di azione per l'economia circolare con data 2020, dove la dimensione economica è passata forse in secondo piano rispetto all'esigenza fondamentale di un forte allineamento con il Green Deal europeo. Perché? Perché la sensibilità verso i temi ambientali è aumentata, sappiamo dagli accordi di Parigi c'è una nuova sensibilità rispetto agli impatti del cambiamento climatico, quindi alla capacità di adattare anche i territori rispetto al cambiamento climatico, e diciamo la promozione dell'economia circolare è elemento fondamentale anche all'interno delle politiche che vanno a contrastare e ad adattare i territori al cambiamento climatico. Il fatto che appunto poi il piano di azione sia del 2020 ha permesso un totale allineamento e recepimento nel pacchetto legislativo della programmazione 2021-2027. Altro elemento fondamentale è una maggiore enfasi agli aspetti di digitalizzazione, quindi di trasformazione di quelle che potrebbero essere dei servizi materiali in digitali, anche legati poi accelerati a seguito di quello che è il nuovo contesto generale dato dalla pandemia da Covid-19, che ha costretto appunto a diverse modalità di lavoro, quindi sappiamo l'utilizzo di piattaforme anche online, e quindi anche il caso di un seminario così che magari nel passato sarebbe stato organizzato in presenza, adesso a seguito delle modalità di lavoro introdotte a seguito della pandemia, sappiamo che questo ha portato un'accentuale dell'utilizzo di strumenti digitali. Andiamo un attimo nel dettaglio rispetto a quali sono gli elementi individuati dal nuovo piano d'azione. Per quel che riguarda, diciamo, come si diceva appunto, essendo un documento di policy generale. Scusate, sento un rimbombo, è possibile che ci siano dei microfoni accesi? Grazie. Si diceva che il nuovo piano prevede una sezione che si focalizza sulla progettazione dei prodotti, no? Stabilisce dei principi di sostenibilità e modalità adeguate per disciplinare alcuni aspetti fondamentali che ritengo fondamentale anche sottolineare, perché permettono di capire quelle che saranno poi anche le azioni che saranno finanziate dai diversi strumenti finanziari disponibili dall'Unione Europea. Quindi si parla di miglioramento della durabilità, sono concetti fondamentali, durabilità, della riutilizzabilità, della possibilità di upgrade e della riparabilità dei prodotti. Aumento del contenuto riciclato nei prodotti, garantendone al tempo stesso le prestazioni e la sicurezza. Quindi da un lato la possibilità che i prodotti durino di più nel tempo, siano riutilizzabili e siano riparabili. Pensate a quante conseguenze in termini anche occupazionali questo concetto può portare. La possibilità di rifabbricazione e di riciclaggio, rifabbricazione inteso come smontare un prodotto e rimontarlo con pezzi nuovi. Oppure riciclare significa semplicemente degradare un prodotto e utilizzare le risorse prime per produrre altri prodotti. Riduzione delle impronte di carbonio e in generale ambientale, limitazione dei prodotti monouso, anche questo è un elemento piuttosto essenziale, sappiamo l'abolizione dei prodotti di plastica monouso, l'introduzione del divieto di distruggere i beni durevoli non venduti, questo è anche un altro elemento molto importante, soprattutto per la sua dimensione economica. Altri elementi individuali sui quali si incanala la policy nell'ambito dell'economia circolare
sono la promozione del modello prodotto come servizio. Anche questo è un qualcosa che soprattutto nell'industria automotive sta prendendo piede, per cui magari non si vende più solamente il prodotto automobile, ma un servizio di utilizzo dell'automobile dove la responsabilità anche della manutenzione del prodotto rimane in capo al produttore. Si diceva prima, altro elemento importante, la mobilitazione del potenziale di digitalizzazione delle informazioni e quindi anche tutti i processi che vedono un migliore utilizzo delle etichettature, passaporti di qualità, filigrane digitali e quant'altro. E altro elemento importante che può sollevare anche tutta una serie di idee per la produzione di proposte progettuali, un sistema di ricompense destinate ai prodotti in base alle loro diverse prestazioni in termini di sostenibilità, anche associando quindi i livelli di prestazione all'ottenimento di incentivi. Più dura un prodotto, più tu potresti essere incentivato a produrre quel tipo di prodotto. C'è un altro elemento fondamentale nella policy, no? C'è una focalizzazione sulla tipologia di prodotto che sia riutilizzabile, riciclabile, rifabbricabile, l'abbiamo detto. Altro elemento fondamentale nella policy è la modifica del comportamento del consumatore. Questo è importante perché ovviamente tu non puoi incentivare determinati prodotti se poi non hai una consapevolezza della necessità di utilizzare quel tipo di prodotti da parte del consumatore, del beneficio per la società nell'utilizzo di quel tipo di prodotti e di processi. Ecco quindi che il piano d'azione promuove una consapevolezza al fine che i consumatori possano ricevere informazioni attendibili e pertinenti sui prodotti, quindi abbiano consapevolezza sulla durata della vita, disponibilità di servizi di riparazione, pezzi di ricambio, manuali di riparazione. Sappiamo che un servizio può essere il miglior servizio a disposizione, ma se questo servizio non è conosciuto dal consumatore, serve ben poco. Un altro elemento importante è l'istituzione di un diritto alla riparazione, proprio perché il consumatore deve poter riparare il prodotto che acquista. Altro elemento fondamentale, soprattutto di interesse anche per la pubblica amministrazione, è l'introduzione di criteri obiettivi minimi obbligatori in maniera di appalti pubblici verdi, Green Public Procurement, nella legislazione settoriale. Sempre di più c'è un'attenzione ad introdurre dei criteri di sensibilità ambientale nelle procedure di evidenza pubblica per la selezione di determinati servizi o prodotti che anche la pubblica amministrazione acquisisce. Altri elementi del piano sono la circolarità dei processi, quindi circolarità come elemento essenziale di una trasformazione più ampia dell'industria verso la neutralità climatica e la competitività a lungo termine. Qui richiamiamo quello che abbiamo detto all'inizio, dove appunto il piano d'azione, l'economia circolare entra all'interno di un processo generale di trasformazione del settore industriale. Quindi una valutazione delle opzioni per promuovere la circolarità nei processi industriali. Abbiamo parlato di prodotto, ci focalizziamo sui processi. Revisione della direttiva sulle emissioni industriali, prevedendo l'integrazione delle pratiche dell'economia circolare nei documenti di riferimento delle prossime Best Available Techniques. Sappiamo che le BAT, le Best Available Techniques, sono periodicamente aggiornate e l'integrazione dei concetti di economia circolare all'interno dei processi di aggiornamento delle BAT è un elemento assolutamente essenziale. Altro elemento è il processo di simbiosi industriale con il sistema di comunicazione e di certificazione promosso all'interno dei vari processi industriali. Sempre per quel che riguarda la circolarità dei processi, c'è un'enfasi sulla promozione del settore della bioeconomia sostenibile e circolare mediante l'attuazione del piano di azione in materia di bioeconomia. Ecco, anche questo il documento individua degli settori già specifici ed è importante che vi sia una sensibilità rispetto a questo, proprio perché conoscendo i settori più supportati all'interno dell'economia circolare, ovviamente anche l'azione poi dell'imprenditore o nella costruzione dei processi di progettazione locale può indirizzarsi nei settori che sono effettivamente più sostenuti all'interno dei documenti di policy. Anche in questo caso si ricorda la promozione dell'uso delle tecnologie digitali per tracciabilità, rintracciabilità e mappatura delle risorse. Ecco, questo è fondamentalmente quello che si diceva
che è stato introdotto soprattutto nel nuovo piano, no? L'utilizzo delle tecnologie digitali anche per una migliore capacità di tracciare quelli che sono i prodotti e quindi garantire anche un certo tipo di qualità. Promozione e ricorso di tecnologie verdi e registrazione nell'ambito dei vari sistemi web per la verifica di tecnologie ambientali con marche appunto sostanzialmente certificate. Ritorno a quello che effettivamente dicevo prima, che il documento prevede anche una serie di settori specifici legati a quelli che sono le cosiddette catene di valore, no? Quindi sappiamo che nei processi di trasformazione e di fabbricazione, quindi si parte dalle batterie prime che vengono lavorate per arrivare a un prodotto. Ci sono una serie di passaggi, in ciascuno passaggio il prodotto lavorato aumenta di valore ed in ambito di questi processi determinati settori vengono individuati come prioritari da parte dei documenti di policy in generale, ma in particolare del piano d'azione, quello del 2020. Quindi si parla soprattutto del settore dell'elettronica e delle tecnologie di informazione e comunicazione. Batterie e veicoli, sappiamo che le batterie richiedono tutta una serie di accortezze per, da un lato, aumentarne la capacità di durata nel tempo, dall'altro prevedono però anche il coinvolgimento di minerali e di materiali che sono particolarmente sensibili dal punto di vista ambientale. Ecco quindi che la possibilità di migliorare e efficientare il processo di realizzazione delle batterie e dei veicoli e il loro riutilizzo e la loro rigenerazione sono assolutamente fondamentali. Il settore degli imballaggi è noto, il packaging è legato molto poi a quello che è il discorso anche della plastica, però un ragionamento, una promozione un ragionamento soprattutto di riduzione dell'utilizzo di imballaggi, perché sappiamo non solo dal punto di vista delle opportunità di riciclo di tutto quello che è legato all'utilizzo dell'imballaggio, ma anche del notevole impatto in termini di potenziale danno all'ambiente con l'abbandono magari di imballaggi sovrautilizzati e dispersi nell'ambiente. Ovviamente, ed è abbastanza, diciamo, sovrapposto, coordinato con la questione, con il settore legato alla produzione di imballaggi, tutto quello che riguarda il settore della plastica, quindi l'abolizione dell'utilizzo di prodotti monouso, prodotti della plastica, la possibilità e il potenziamento del riciclo di tutti i vari materiali plastici ovvero l'introduzione della possibilità di plastiche comunque biodegradabili o comunque riciclabili. Altro settore importante anche a livello italiano è i prodotti legati all'industria tessile, quindi su questo aspetto è molto più legato al riciclo di quanto prodotto. Ovviamente un altro settore importante è legato alla costruzione ed edilizia. Ultimo, ma non meno importante, individuato dal piano d'azione, sono settori legati ai prodotti alimentari, acque e nutrienti. In particolare poi vedremo nel dettaglio, per quel che riguarda gli aspetti legati ai prodotti alimentari, il piano d'azione sull'economia circolare fa riferimento anche ad un'altra strategia piuttosto importante a livello comunitario, che è la strategia from farm to fork, ovvero dalla fattoria alla tavola, che è una strategia molto recente dell'Unione Europea, che prevede appunto una certa sensibilizzazione di quello che di quelle che sono le caratteristiche dei prodotti alimentari ai fini di una tutela della salute del consumatore e una protezione anche di quello che è la tradizione dei prodotti all'interno dell'Unione Europea, legati poi anche ai vari meccanismi di protezione e riconoscibilità legati al marchio. Quindi il piano di azione sull'economia circolare in questo senso è sinergico ai vari documenti, in particolare alla strategia dalla fattoria alla tavola.
Per quel che riguarda ancora il discorso, l'altra dimensione, no? Da un lato, come si diceva appunto, attenzione ai vari processi di produzione, quindi attenzione ai vari processi di costruzione del prodotto, ma dal lato anche enfasi e attenzione alla riduzione di quelli che sono gli scarti e i rifiuti. Quindi il piano di azione individua tutta una serie di dispositivi, di politiche a supporto di una politica appunto rafforzata in materia di rifiuti, a sostegno della circolarità e della prevenzione dei rifiuti, e questo è uno degli elementi che forse interessa di più anche quelli che sono gli enti locali, no? Che nel loro rapporto anche con magari le società di gestione dei rifiuti possono promuovere nella politica di raccolta dei rifiuti, possono promuovere gli elementi fondamentali dell'economia circolare. Altro elemento appunto prevede migliorare la circolarità in un ambiente privo di sostanze tossiche, quindi gli aspetti legati più, come si diceva, alla protezione ambientale e alla prevenzione del mantenimento della salute dei cittadini. Creazione di un mercato dell'Unione efficiente per le materie prime e secondarie, anche questo in un'ottica di efficientamento, di capacità anche di poter accedere dei mercati per degli acquisti collettivi a livello di Unione Europea. Gestione delle esportazioni di rifiuti dall'Unione Europea. Questo è un elemento piuttosto sensibile, perché sappiamo che sono note le vicende dove anche in Italia abbiamo avuto dei casi di discariche magari che non potevano essere più gestibili per un aumento eccessivo della produzione e del recupero di rifiuti, le polemiche legate all'utilizzo o meno di termovalorizzatori, di sistemi di eliminazione dei rifiuti che possono avere un impatto piuttosto pesante per quel che riguarda appunto le politiche di gestione dei rifiuti. Il nuovo piano di azione pone gli Stati membri in un contesto di sensibilità verso la gestione dell'esportazione dei rifiuti dall'Unione Europea, un po' anche per tutelare quelli che sono i paesi di destinazione dei rifiuti, ma anche da una serie di disposizioni affinché questa gestione sia consapevole di ridurre quanto più possibile la produzione dei rifiuti stessi. Chiudo un attimo questa prima parte sugli elementi di policy, ricordando quello che avevo già introdotto, quindi 6 documenti, diciamo, fondamentali, perché proprio focalizzati sull'economia circolare sono i 2 piani di azione. Ci sono tutta una serie di altri documenti ancillari a quelli ai 2 piani di azione, appunto, e il più importante, direi assolutamente, From Farm to Fork, dalla fattoria alla tavola, proprio perché trasversale rispetto al concetto di economia circolare, ma potenzialmente interessante proprio per il contributo a quello che è la lotta al cambiamento climatico e al Green Deal europeo in generale, proprio perché mentre, diciamo, il piano d'azione sull'economia circolare è trasversale rispetto alle politiche comunitarie, diciamo, tra la politica di coesione ed altre politiche economiche, From Farm to Fork è fondamentale per quel che riguarda anche la PAC, la politica agricola comune, ed è quindi rivolta ad una serie di stakeholder e target group un po' più specifici che sono legati appunto al mondo dell'agricoltura. Direi che come panoramica sulla policy mi fermerei qui, anche per non appesantire eccessivamente la presentazione, visto che immagino abbiamo ancora un sacco di argomenti da condividere e discutere, magari rispetto appunto a quanto affrontato su queste parti legate appunto alla definizione generale del quadro strategico politico, possiamo magari ritornarci successivamente. Sì, direttore Curzolo, lei con queste slide ha fatto presente quelli che sono i principali documenti di policy relativi al concetto di economia circolare. Dai documenti
passeremmo alle strategie, quali sono le opportunità di finanziamento per quelle che sono le progettualità nell'ambito di economia circolare per quanto riguarda la programmazione 2021-2027 che lei comunque ha già citato in parte in precedenza? Quali sono appunto le strategie rilevanti all'interno di questo contesto? Allora sì, diciamo che in parte le strategie sono individuate anche dai documenti di policy, no? Parlavamo prima che mentre la programmazione 2014-2020 aveva come faro quella che era la strategia Europa 2020, in cui si individuavano tre pilastri e ai quali, diciamo, tutto il processo di programmazione 2014-2020, quindi tutti gli strumenti finanziari disponibili a sostegno delle varie politiche dell'Unione Europea facevano riferimento, nella programmazione 2021-2027 c'è stato una progressiva definizione dei documenti strategici, proprio perché diciamo che il negoziato sulla programmazione 2021-2027, che ricordiamo parte con la proposta di pacchetto regolamentare generale e di quadro finanziario pluriennale ancora nel 2019, la proposta appunto della Commissione europea, anche in questo caso vediamo l'evolversi degli eventi, partiva in un contesto generale, diciamo mondiale, completamente diverso, no? Ci trovavamo al termine della programmazione 14 e 20, verifica del raggiungimento dei target e degli obiettivi individuati dalla strategia Europa 2020, la Commissione fa una proposta, pochi mesi dopo scoppia una pandemia a livello globale e quindi quello che era un po' magari la definizione generale del quadro regolamentare delle strategie proposte dalla Commissione nel 2019 devono essere velocemente aggiornate. Dal punto di vista quindi diciamo della policy si è fatto un maggior riferimento a quello che è appunto il Green Deal, la transizione ecologica. C'è stato un negoziato che ha portato ad un rimpolpamento generale delle risorse disponibili all'interno del quadro finanziario pluriennale, quindi con risorse aggiuntive che hanno dato origine prima al dispositivo per la ripresa e la resilienza, declinato poi nei vari piani nazionali, e quindi ha portato a tutta una serie di strumenti e possibilità nuovi che da un lato offrono sicuramente molte più opportunità anche per progettualità afferenti all'economia circolare, dall'altra però portano a delle considerazioni e dei ragionamenti di un aumento della capacità dei territori di saperle spendere queste risorse. Okay? Lo dico perché il messaggio che tendiamo a dare è effettivamente che ci troviamo davanti a un'opportunità unica, no? Abbiamo una programmazione 2021-2027 che vede sostanzialmente un quadro finanziario pluriennale con risorse simili alla programmazione precedente, ma in aggiunta è stato appunto identificata la strategia InvestEU che dà risorse aggiuntive proprio per il piano di ripresa e resilienza, per contrastare quelli che sono stati gli effetti catastrofici della pandemia. E quindi da un lato quindi risorse incredibili, mai avute prima dal dopoguerra in poi, sostanzialmente una specie di piano Marshall disponibile, dall'altra però questo significa che i territori degli Stati membri devono trovare la capacità di saperle poi utilizzare queste risorse, di saperle spendere e spendere bene. Questo è un messaggio importante perché chi affronta, diciamo, ha l'ambizione di costruire una proposta progettuale da presentare a finanziamento, ha molte opportunità, ma deve anche attrezzarsi poi di essere in grado di riuscire questa proposta a portarla avanti e a riuscire anche ad assorbire le risorse che saranno appunto allocate. Questo è più un problema per chi deve gestire gli strumenti finanziari, ma è un problema che poi a cascata si troveranno anche gli enti locali, dove avranno magari delle grosse opportunità di finanziamento, ma dovranno trovare le risorse umane proprio per riuscire a gestire questa mole di risorse. Quindi
andando un po' più nel dettaglio su quelli che sono gli strumenti finanziari disponibili all'interno della programmazione 2021-27, vorrei fare una breve premessa di tipo metodologico e tecnico, richiamando quelli che sono un po' quello che è un po' la suddivisione degli strumenti finanziari messi a disposizione dell'Unione Europea. È importante per sapersi orientare, per capire la loro differenza, può meglio orientare chi poi vuole partecipare ai vari bandi, chi vuole costruire progetti e richiedere finanziamenti. Quindi l'Unione Europea distingue gli strumenti di supporto finanziario, gli strumenti finanziari in strumenti a gestione diretta, strumenti a gestione indiretta e strumenti a gestione concorrente. Perché è importante capire le differenze? Beh, perché seguono dei meccanismi nell'allocazione delle risorse, nella distribuzione delle risorse, seguono meccanismi diversi, la cui conoscenza è fondamentale per preparare una proposta progettuale di successo. Quindi gli strumenti a gestione diretta sono normalmente gestiti direttamente dalla Commissione Europea, sono normalmente legati a strumenti di tipo settoriale. Gli strumenti a gestione diretta vengono invece gestiti indirettamente o da paesi terzi o da organizzazioni internazionali, agenzie per lo sviluppo, altri organismi. Gli strumenti a gestione concorrente, che rappresentano l'80% delle risorse, invece, come lo descrive il nome, vengono gestiti in maniera concorrente, cioè la Commissione Europea delega la gestione di questi programmi agli Stati membri nell'ambito di determinati accordi di gestione. Questo è il caso della politica di coesione dei fondi strutturali, che vengono gestiti nell'ambito di accordi di partenariato sottoscritti fra la Commissione Europea e lo Stato membro, ma vengono declinati attraverso dei programmi, diciamo, regionali, che sono dei programmi place-based, che quindi si basano su quello che è lo stato dell'arte, quello che è la situazione del territorio in cui questi strumenti finanziari insistono, e che vedono normalmente come soggetto gestore, come autorità di gestione, dei soggetti di livello subnazionale, quindi regionale o addirittura locale. E quindi anche, diciamo, i processi di selezione delle proposte progettuali vengono, diciamo, organizzati e gestiti da soggetti normalmente di livello regionale. Per quel che riguarda il focus del Friuli Venezia Giulia, potete trovare anche il riferimento al link per chi fosse interessato ad andare a capire come funzionano questi strumenti. Come si diceva, sono assolutamente fondamentali anche nell'ambito, poi vedremo il perché, del supporto ad azioni di economia circolare. I più importanti, come dicevo, rientrano nella politica regionale, nella politica di coesione, che è una politica che mira a ridurre le disparità tra i territori dell'Unione Europea, e quindi, lo dice la parola politica regionale, politica di coesione fra territori subnazionali, quindi la possibilità che le regioni con diverso grado di sviluppo possano convergere verso diciamo una piattaforma comune, proprio per far sì che chi è in una situazione arretrata possa convergere verso chi invece ha delle performance migliori in termini di sviluppo territoriale. Questa politica di coesione, siamo appunto, come si diceva, nel passaggio tra la chiusura della programmazione 2014-2020 e, diciamo, la programmazione 2021-2027. Anche il progetto che finanzia questo evento oggi, che è un Interreg Central Europe, rientra all'interno della politica di coesione. Sappiamo che è un intervento all'interno di un progetto che è finanziato da un programma che è il Central Europe, che fa parte dell'obiettivo cooperazione territoriale europea, che è uno degli obiettivi appunto della politica di coesione. Questo cambio di programmazione ha portato a una revisione di quello che erano gli obiettivi individuati dalla politica di coesione 2014-2020, che hanno subito una trasformazione nella programmazione 21-27, per cui nella programmazione 2014-2020 avevamo 11 obiettivi tematici che li vediamo, partivano da
un discorso legato alla promozione della imprenditorialità, dell'innovazione. Mi riferisco ai primi 3 obiettivi tematici, agli aspetti più prettamente di sostenibilità ambientale, che sono gli obiettivi legati, sono gli obiettivi 4, 5, 6 e 7, no? Dove l'enfasi è data soprattutto dalla promozione dell'ambiente, della difesa dell'ambiente, della difesa del cambiamento climatico, della prevenzione dei rischi ambientali, fino a cascata dall'obiettivo 8 all'obiettivo 11, che sono degli obiettivi più legati a quelli che sono i concetti di inclusività e di promozione degli aspetti sociali. Ecco. Questi erano 11 obiettivi tematici nella programmazione 2014-2020, sono stati in un qualche modo rivisti e aggregati e hanno dato vita a 5 obiettivi di policy, che sono gli obiettivi cardine della programmazione 2021-2027. Dal punto di vista pratico non ci sono delle modifiche fondamentali, perché quello che effettivamente poteva essere affrontato anche in termini di azione progettuale nella programmazione 2014-2020 può essere anche affrontato nella programmazione 2021-2027. Vedremo poi rispetto magari a quelli che sono gli obiettivi più specifici e per quel che riguarda anche l'argomento dell'economia circolare, come questo viene affrontato. Però va detto, e lo ricordo in precedenza, mentre nella programmazione 2014-2020 il concetto di economia circolare era un po' trasversale rispetto a determinati obiettivi tematici, nella programmazione 2021-2027 l'economia circolare trova la sua collocazione all'interno dell'obiettivo di Policy 2, un'Europa più verde e a bassa emissione di carbonio. Perché vediamo che nella definizione dell'obiettivo un'Europa più verde e a bassa emissione di carbonio, attraverso la promozione di una transizione verso un'energia pulita ed equa, investimenti verdi e blu, dell'economia circolare, quindi è evidenziato l'elemento economia circolare, adattamento ai cambiamenti climatici, gestione e prevenzione dei rischi. E anche qui potete vedere che quelli che erano i contenuti, come si diceva, degli obiettivi tematici 4, 5 e 6 sono sostanzialmente riconducibili a questo obiettivo strategico numero 2. Quindi anche tutti i programmi Interreg, POR della programmazione 21-27 troveranno la possibilità di sostenere azioni in ambito di economia circolare nell'ambito dell'obiettivo strategico, dell'obiettivo di Policy 2. L'obiettivo di Policy 2 vedremo poi come effettivamente si declina e qual è l'obiettivo specifico all'interno dell'obiettivo strategico, l'obiettivo di Policy 2 che va a promuovere l'economia circolare. Ci sono tuttavia anche nell'obiettivo strategico 1, questa slide declina l'obiettivo strategico negli obiettivi specifici, in particolare nell'ambito del FES, del Fondo Europeo di Sviluppo Regionale, quindi in uno dei fondi della politica di coesione. Vediamo che l'obiettivo strategico 1, che abbiamo visto prima nella slide, promuove un'Europa più competitiva e intelligente, ha comunque nella sua declinazione di obiettivo specifico, soprattutto il terzo, vi è un riferimento al rafforzamento della crescita sostenibile, quindi l'elemento della crescita sostenibile che è parzialmente sinergico rispetto agli elementi dell'economia circolare, transizione industriale, che è anche un altro concetto che in qualche senso è ancillare a quello che è il processo di supporto all'economia circolare. Quindi parzialmente affrontato anche nell'ambito dell'obiettivo strategico 1, ma trova la sua reale e piena collocazione all'interno, come vi dicevo, dell'obiettivo strategico 2.6. Quindi obiettivo di Policy 2 è declinato in 8 obiettivi specifici. Il numero 6 prevede proprio la promozione della transizione verso un'economia circolare ed efficiente sotto il profilo delle risorse. Quindi vediamo che proprio è una definizione non solo a livello generale di obiettivo
strategico, ma anche all'interno della definizione dell'obiettivo specifico. Vediamo appunto che gli altri elementi vanno a completare poi questo obiettivo di policy, obiettivo strategico numero 2, riguardavano quello che avevamo detto, no? La promozione dell'efficienza energetica per ridurre le emissioni di gas a effetto serra, quindi una parte di focus relativo al settore energetico. L'obiettivo specifico, il 2.4, promuovere l'adattamento ai cambiamenti climatici, prevenzione dei rischi di catastrofe, resilienza, prendendo in considerazione approcci ecosistemici, promuovere l'accesso all'acqua e la sua gestione sostenibile, e poi abbiamo anche una serie di obiettivi specifici che da un lato promuovono la conservazione della biodiversità e dall'altro promuovono anche la mobilità urbana multimodale sostenibile, sempre in un'ottica di miglioramento delle condizioni ambientali. Quindi ha un suo senso, una sua logica la collocazione di un obiettivo che promuove appunto la transizione verso un'economia circolare all'interno dell'obiettivo di Policy 2, proprio perché è sinergico rispetto ad altre azioni di tipo comunque ambientale che contribuiscono soprattutto a quello che è il raggiungimento degli obiettivi del Green Deal europeo. Molto velocemente abbiamo poi una declinazione anche dell'obiettivo strategico 3, 4 e 5, sui quali non mi dilungo, ma era per completare un po' quello che è il menu offerto nella selezione degli obiettivi per la programmazione 21-27, perché sappiamo che tutti i programmi della programmazione 21-27, tutti i programmi delle politiche regionali, quindi dei programmi dei POR FES, dei POR FSE Plus e dei vari Interreg, dovranno scegliere degli obiettivi da questo menu qua. Dovranno scegliere degli obiettivi, concentrare delle risorse nel raggiungimento di questi obiettivi e quindi, e adesso andremo a vedere in 2 casi specifici, i programmi che decideranno nel loro processo di costruzione della strategia di selezionare l'obiettivo di Policy 2 ed in particolare l'obiettivo specifico 2.6, ovviamente prevederanno il supporto finanziario ad azioni che sostengono l'economia circolare. In questo senso, appunto, faccio una breve panoramica di quelle che sono le opportunità legate a questo obiettivo specifico in generale per il territorio del Friuli Venezia Giulia, visto che appunto ci troviamo nell'ambito del Friuli Venezia Giulia. Il Friuli Venezia Giulia è ammissibile ovviamente a 2 interventi, 2 programmi operativi regionali, come tutte le altre regioni italiane, un POR FES e un POR FSE Plus, con delle specifiche risorse per sostenere azioni afferenti agli obiettivi che vi ho illustrato, e poi c'è l'obiettivo appunto cooperazione territoriale europea, che prevede una serie di strumenti e nell'ambito dell'obiettivo appunto cooperazione territoriale europea o Interreg, nel Friuli Venezia Giulia sono disponibili questi programmi che sono individuati nella slide. Anche per la programmazione 2021-2027, quindi come nella programmazione 2014-2020, avremo a disposizione 4 Interreg transnazionali, che sono lo spazio alpino, l'Europa centrale, Adriatico-Ionio, l'Euro-Mediterraneo. 3 programmi trasfrontalieri, Italia-Slovenia, Italia-Croazia, Italia-Austria, ed un programma interregionale che è appunto a disposizione di tutta l'Europa. Vorrei in questo momento focalizzarmi su due programmi di cooperazione transnazionale, un po' anche per... non ho scelto l'Europa centrale proprio perché immagino sia più conosciuto, in considerazione del fatto appunto che questo progetto nasce e viene sostenuto finanziariamente dal programma appunto Central Europe. Vorrei quindi focalizzarmi su quelle che sono le opportunità offerte dal programma Spazio Alpino, che è un programma, come si diceva, di cooperazione transnazionale che prevede il coinvolgimento di 7 paesi, tra cui la Slovenia, l'Austria, la Germania, la Francia, l'Italia ovviamente, la Svizzera e Liechtenstein,
e prevede dal punto di vista italiano il coinvolgimento delle regioni del nord che fanno parte appunto dell'arco alpino. È piuttosto interessante anche dal punto di vista dell'argomento che affrontiamo oggi, perché lo spazio alpino ha una sensibilità particolare a quelli che sono tutti gli elementi legati a processi di sviluppo sostenibile e di adattamento al cambiamento climatico, proprio perché le zone montane sono particolarmente sensibili al cambiamento climatico. Lo sappiamo per questioni legate alla temperatura, al cambiamento delle precipitazioni, quindi con fenomeni magari di concentrazione delle precipitazioni in periodi determinati, problemi legati alla gestione del territorio. Quello che è interessante è un po' capire che rispetto alla programmazione precedente, questa grossa enfasi a quelli che sono gli obiettivi legati all'Europa più verde sono assolutamente preponderanti anche in termini finanziari e contestualmente quindi oltre alle risorse imponenti per promuovere azioni per la riduzione delle emissioni di CO2 e l'utilizzo sensibile delle risorse, adattamento al cambiamento climatico. Terzo elemento è legato appunto ai processi di innovazione e digitalizzazione che vanno a supportare una regione alpina più verde. Quindi, come si diceva all'inizio, questa considerazione del fatto che i processi di innovazione, di digitalizzazione, supporto alla digitalizzazione, possono essere complementari alle azioni di protezione del clima e dell'ambiente. Risorse piuttosto importanti. Anche il programma Spazio Alpino viene attuato attraverso dei bandi per la predisposizione e presentazione di proposte progettuali. Sappiamo che effettivamente si è da poco chiusa la prima call e quindi il programma è in una fase sostanzialmente avanzata. Non è stato ancora formalmente approvato, ma è disponibile. Quello che è importante per quel che riguarda la scelta dell'obiettivo specifico 2.6, quindi delle opportunità legate alla economia circolare, è una particolare sensibilità alle caratteristiche della regione alpina. Questo è importante perché gli strumenti, come si diceva, di cooperazione territoriale, gli strumenti della politica di coesione sono place-based, cioè si vedono le loro iniziative di supporto finanziario su delle strategie veramente adattate al contesto territoriale di riferimento. Quindi nello scegliere appunto l'obiettivo 2.6 di supporto all'economia circolare, lo spazio alpino lo declina nel modo in cui gli approcci di economia circolare sono considerati come potenzialmente positivi per favorire la riduzione dell'uso complessivo di materiali, nonché l'implementazione di soluzioni innovative e nuove tecnologie. Altro elemento interessante è che lo spazio alpino declina ed individua una serie di settori particolarmente sensibili ed interessati dai vari processi legati all'economia circolare. Lo leggete dalle slide, no? Collegare l'approccio dell'economia circolare con la bioeconomia e altri concetti di economia verde. Sostegno dello sviluppo di ciclo di materiali chiusi in settori chiave, quindi individua particolarmente i settori turismo alpino, mobilità, energia, edilizia ed edilizia abitativa. Altro elemento fondamentale è che attraverso questi progetti di cooperazione non è solo possibile un sostegno a delle azioni specifiche che vadano a impattare su prodotti e processi, ma anche delle azioni di sensibilizzazione per la modifica dei comportamenti dei cittadini e dei consumatori. Altro elemento individuato da Spazio Alpino è una effettiva necessità di distinguere quelle che sono le necessità e le esigenze delle aree rurali e delle aree urbane. Queste sono una serie di azioni esemplificative all'interno dello Spazio Alpino, quindi lo Spazio Alpino va a supportare delle progettualità che promuovono soluzioni circolari, verdi, bioeconomiche, per facilitare lo sviluppo e l'attuazione di approcci di economia circolare e verde tra diversi settori, con un focus sulle risorse chiave alpine e sui settori chiave sopramenzionati, quelli che vedevamo prima, no? Abbiamo detto turismo alpino, mobilità,
energia, edilizia abitativa. Scambio di buone pratiche e attività pilota a sostegno di approcci di economia circolare interregionale che promuovono la bioeconomia, l'uso di prodotti biologici e regionali autoctoni e la riduzione dei rifiuti, in particolare nei settori chiave sopramenzionati, quindi un nuovo richiamo ai settori che abbiamo appunto definito. Soluzioni per la catena del valore transnazionale. Questo è importante perché evidentemente nell'affrontare, nell'utilizzare uno strumento di cooperazione transnazionale, la catena del valore deve essere transnazionale, che significa anche con partecipazione di soggetti dei paesi diversi. E anche questo elemento, abilità e competenze delle parti interessate a tutti i livelli politici nei settori di attività pertinenti per aprire la strada all'attuazione di approcci circolari di economia verde, di bioeconomia, compresa la creazione di indicatori e sistemi di monitoraggio. Ovviamente, come spesso fa la cooperazione transnazionale, quello che viene sostenuto e supportato anche nell'ambito dello spazio alpino sono la creazione di indicatori e sistemi di monitoraggio per poter stabilire degli standard nella individuazione appunto di processi e procedure comuni. Altre possibili azioni individuate nello spazio alpino, e questo si ritorna un po' a quello che si diceva all'inizio, no? Soluzioni e attività pilota che si occupano di comunicazione per il rafforzamento delle capacità, approcci di inquadramento politico, sensibilizzazione per le parti interessate. Questo è un qualcosa che secondo me sarà piuttosto finanziato nei progetti della programmazione 21-27. Azioni di sensibilizzazione della cittadinanza, modifica del comportamento, awareness rising, quello che veniva definito come aumento della consapevolezza della necessità di adottare comportamenti diversi nell'approccio verso l'economia circolare. Ultimo elemento anche piuttosto interessante è il focus sul sostegno allo sviluppo di cluster specializzati in economia circolare verde. Anche questo è un elemento fondamentale perché nei processi di produzione economica il fatto di avere dei sistemi organizzati, dato anche il livello dimensionale delle imprese che caratterizzano tanti dei nostri territori europei, caratterizzati appunto da piccole e medie imprese, la necessità di aggregare in forme organizzate come possono essere i cluster, anche per affrontare ricerca, innovazione, attuazione e cooperazione nei settori chiave in un'ottica di economia circolare, è assolutamente importante e rilevante, anche perché poi all'interno di sistemi di cluster anche piccole e medie imprese possono avere la capacità di creare una massa critica per poter competere sui mercati internazionali. Vorrei finire questa breve panoramica con un focus su un programma che ovviamente partiamo anche un po' da nord a sud. Questo è il programma Euromed, questa è l'area di programmazione del transnazionale Euromed 2021-2027, si focalizza ovviamente nei paesi che si affacciano sul bacino del Mediterraneo, e anche l'Euromed nella programmazione 2021-2027 effettivamente affronta le questioni legate alla promozione dell'economia circolare da un'ottica ovviamente però diversa, perché diverse sono le caratteristiche del bacino mediterraneo, quindi diverse sono anche le azioni che immaginiamo andranno a supportare l'obiettivo specifico 2.6. che viene comunque selezionato, adesso lo vedremo nel dettaglio. Per chi ha un po' di familiarità con il programma MED, anche in questo caso non ci sono rivoluzioni radicali in termini di composizione di quello che è l'area di programma. L'Italia resta fondamentalmente territorio ammissibile nella sua quasi totalità, ma anche sono esclusi solo le province autonome di Trento e Bolzano. Quindi ha un ruolo anche piuttosto importante in termini di impatto, in termini di partenariati nella costruzione di proposte nel MED 2021-2027. C'è l'entrata della Repubblica del Nord Macedonia, quindi anche per la programmazione 2021-2027 c'è una cooperazione fra stati che sono membri dell'Unione Europea e stati che sono in una fase di candidatura, di preadesione e che sono sostenuti finanziariamente dalle risorse dello strumento IPA.
E vediamo che dal punto di vista della scelta degli obiettivi diciamo, strategici, dagli obiettivi di policy, anche in questo caso è stato scelto l'obiettivo 1, l'obiettivo 2 più un obiettivo diciamo specifico per Interreg che riguarda gli aspetti più legati alla governance. Per quel che riguarda anche la dotazione finanziaria, ovviamente questo è un discorso legato alla concentrazione tematica, ma che vi dà anche l'evidenza di quanto gli aspetti legati alla promozione del Green Deal e della transizione industriale, quindi della difesa dell'ambiente, siano tematismi assolutamente rilevanti e fondamentali anche all'interno del MED. La dotazione finanziaria, appunto, come vediamo, prevede circa 193 milioni di euro per la parte legata agli aspetti più green, più verdi, e 60 milioni di euro circa per quel che riguarda la parte legata agli aspetti più di innovazione e imprenditorialità, e abbiamo una dotazione di poco meno di 40 milioni di euro per l'obiettivo specifico Interreg, che prevede appunto il rafforzamento della governance a livello mediterraneo. Andiamo un attimo ad analizzare quelli che sono gli elementi che più ci interessano, e quindi gli aspetti legati all'economia circolare all'interno del MED, dove si chiede un cambiamento di paradigma anche in questo caso, quindi da uno spostamento dal paradigma di un sistema produttivo che si basa sul prendere, fare, usare, disporre, ad un modello che prevede appunto una maggiore considerazione rispetto agli elementi che si diceva prima di riutilizzo, di riciclo e quant'altro. Sempre nella consapevolezza che modello che prevede, che implica un consumo crescente delle risorse naturali, è fondamentalmente insostenibile e determina tutta una serie di esternalità negative che hanno un impatto significativo nella vita delle persone. È ovvio che la sensibilità rispetto a questo sia diversa rispetto allo spazio alpino, dove anche le caratteristiche delle regioni che ne fanno parte sono diverse, no? In questo caso, infatti, se andiamo ad analizzare un po' quelle che sono le azioni ipotizzate come finanziabili per la programmazione 2021-2027, c'è un discorso legato a creare le condizioni per uno spostamento verso l'economia circolare nel Mediterraneo, soprattutto, e qui vediamo anche la differenza, nel settore agroalimentare e la pesca, che sono i settori che ovviamente nell'ambito MED sono considerati predominanti e hanno ovviamente una ricaduta, perché ovviamente mentre lo spazio alpino è caratterizzato dall'orografia montana, il MED è caratterizzato dal cooperare in un'area di bacino, il bacino del Mediterraneo. Anche in questo caso, anche il MED prevede appunto, ha come obiettivo costruire resilienza a lungo termine, fornire nuove opportunità economiche a beneficio della società in generale, quindi anche aspetti economici legati alla possibilità che l'economia circolare può fornire in termini di opportunità di business, e una maggiore consapevolezza dei consumatori, perché come si diceva prima, appunto, le opportunità e i servizi prodotti, se non sono conosciuti e non sono apprezzati attraverso una sensibilizzazione dei consumatori, non hanno ovviamente lo stesso impatto. Questo, come si diceva, per concludere questa panoramica, anche per capire le azioni che possono essere finanziate nella programmazione 21-27, sono azioni che sostengono e promuovono la circolarità e la sostenibilità dei prodotti e delle produzioni, sistemi, compresi modelli di business eco-innovativi. Anche qui ricordo ancora una volta, nei settori specificatamente dell'agricoltura, alimentazione e pesca, salute e industria. Ovviamente sensibilità rispetto all'introduzione di pratiche sostenibili per la riduzione e la prevenzione dei rifiuti, sovraimballaggio, con particolare attenzione alla plastica, promuovere il recupero del valore economico dei rifiuti e la loro trasformazione in risorse. Anche questo è un elemento importante sul cambio di paradigma, sul considerare il rifiuto come qualcosa che può generare valore attraverso un suo recupero e riutilizzo.
Anche questo aspetto è particolare, non era presente nello spazio alpino, no? Il sostegno e la promozione di pratiche circolari sostenibili nel turismo e nei settori delle industrie culturali e creative, quindi l'aspetto legato di interesse a questo settore particolarmente anche colpito da quelle che sono le conseguenze economiche della pandemia, quindi le industrie culturali e creative. Azioni di sensibilizzazione, questo è un po' trasversale, coinvolgimento dei consumatori e sensibilizzazione anche nel settore turistico, sostenere iniziative relative al nesso acqua, energia, cibo, sostegno e supporto alle autorità pubbliche nello sviluppo e adozione di strategie per la transizione verso l'economia circolare. Ovviamente ci sarebbero ancora tante cose da dire, ma mi rendo conto che la narrazione potrebbe diventare pesante, per cui chiudo questa panoramica su strategie e strumenti finanziari disponibili, sperando almeno che su Spazio Alpino e MED ci sia un po' consapevolezza su quello che può essere affrontato nell'ambito della programmazione 21-27. Sì, direttore, chiaramente siamo partiti all'inizio parlando dei documenti di policy per proseguire con quelle che sono le strategie e adesso da quella che è la teoria passiamo un pochino alla pratica, magari se ci può fornire alcuni esempi concreti appunto di buone pratiche con alcune ricadute sul territorio che sono stati evidenziati nella programmazione precedente, ovvero quella 2014-2020, con magari un occhio di riguardo a quelle che possono essere quello che può essere il coinvolgimento dei comuni un po' più piccoli nei progetti a scala più ampia o con quelle che sono le direttive regionali. Una panoramica su questo, se ce la può fornire. Sì, allora, sostanzialmente ho un po' dato un'occhiata poi perché come dicevo, no, nella programmazione 2014-2020 le progettualità hanno affrontato le questioni legate all'economia circolare non attraverso azioni collocate in un obiettivo specifico, ma piuttosto trasversali. Parto dall'ultimo elemento, quale può essere il ruolo anche degli enti più piccoli in progettualità di questo tipo. È ovvio che effettivamente, e poi lo vedremo un po' anche negli esempi dei progetti che vorrei condividere con voi, diciamo che molte delle progettualità in questo settore sono rilevanti soprattutto per quello che possono essere istituzioni a livello nazionale oppure enti di ricerca ed imprese. In realtà quello che potrebbe essere importante nelle considerazioni in operazioni di questo genere da parte dei comuni e degli enti più piccoli è in un certo senso favorire le condizioni per poter far sì che il proprio territorio ospiti iniziative di produzione che siano sensibili agli elementi legati all'economia circolare, ovvero anche nelle erogazioni dei servizi dei cittadini vi sia una sensibilità rispetto alle opportunità offerte dall'economia circolare. Penso soprattutto alle necessità legate magari dai comuni, sia in maniera singola o in forma aggregata, nella gestione dei servizi di gestione dei rifiuti, penso soprattutto, no? Ovviamente. Ma non solo. Comunque, ripeto, rispetto alla programmazione 2014-2020 ho individuato un paio di progetti che secondo me offrono degli spunti interessanti per quel che riguarda delle azioni che potrebbero essere in un certo senso, se non replicate, comunque riprese in una loro evoluzione, portate avanti e che potrebbero dare degli elementi importanti proprio per delle azioni a livello locale rispetto ai concetti dell'economia circolare. Ricondivido quello che è un po' la mia presentazione. Portandovi un esempio di un progetto che è stato finanziato nell'ambito del programma di cooperazione Italia-Slovenia, che si intitola appunto Retracking, verso l'economia circolare, tracciabilità dei manufatti in compositi fibro-rinforzati. È un progetto, ve ne offrirò sono su tre strumenti diversi, uno è sull'Italia-Slovenia, uno è sull'Italia
sull'Italia-Francia isole, uno è sull'Italia-Austria. E vedono anche il coinvolgimento di partenariati differenti e vedono anche delle azioni piuttosto differenti. Questo è focalizzato, come si diceva, molto a degli elementi legati al mondo della ricerca e dell'imprenditorialità. Questo progetto, come si diceva appunto, finanziato all'interno del programma di cooperazione trasfrontaliero Italia-Slovenia, che quindi prevede, focalizza come area di programma quelle che sono le aree, diciamo le regioni che condividono il confine tra Italia e Slovenia. Questo si focalizza sullo sviluppo di un modello di gestione competitivo che è conforme ai regolamenti europei per il riciclaggio dei rifiuti di composito fibro rinforzati. Si tratta sostanzialmente di vetroresina. Ed è interessante perché ha prodotto una serie di sistemi per l'identificazione e la tracciabilità di cosiddetta materia prima secondaria e in questo senso promuove le condizioni per un passaggio da un'economia lineare a un'economia circolare. Come si diceva, il progetto è finanziato all'interno dell'Italia-Slovenia e quindi prevedeva un partenariato piuttosto composito. Tra l'altro penso possa essere interessante una riflessione effettivamente sul partenariato, anche per poter comprendere qual è la logica, no, di costruzione dei progetti di cooperazione trasfrontaliera, in particolare nell'Italia-Slovenia, e il rispetto di quello che sono le partnership multilivello e multisettoriali che caratterizzano poi i progetti di cooperazione trasfrontaliera. Ci sono ovviamente gli enti, in questo caso abbiamo gli enti di ricerca, abbiamo un'area, un incubatore, il polo tecnologico di Pordenone, assieme alla Camera di Commercio slovena, due realtà imprenditoriali che si occupano di sistemi informativi e di processi di riciclo. Ed è interessante perché anche in questo partenariato vi era anche la partecipazione dell'istituto del sloveno per, diciamo, che vede il coinvolgimento degli ingegneri civili e dei soggetti responsabili della costruzione. Quindi prevedeva da un lato soggetti che si occupano soprattutto di ricerca e rappresentanti di categoria del settore economico, i soggetti, diciamo, imprenditoriali interessati proprio ai risultati del progetto per eventuali ricadute in termini economici nelle modifiche dei loro processi di produzione, e un po' chi rappresentava un istituto che dava un po' il senso e gli elementi, diciamo, più di ricerca e di analisi, che permetteva poi la definizione di quello che poteva essere una modifica della policy all'interno di questo settore produttivo specifico. Cambiando area un po' di programma, un altro progetto che poteva essere interessante, che prevedeva appunto una valorizzazione delle risorse dei rifiuti nell'ottica dell'economia circolare, è il progetto Greenport, che prevedeva e prevede di una serie di azioni volte a migliorare la qualità delle acque marine nei porti, limitando allo stesso tempo l'impatto delle attività portuali del traffico marittimo sull'ambiente. Questo è un esempio diverso perché ci porta ad un programma di cooperazione l'Italia-Francia marittimo, quindi che prevede appunto il coinvolgimento della Corsica e delle isole anche della Sardegna e della Liguria, quindi un'area di programma diversa, diciamo, un contesto anche spaziale diverso, però mi sembra interessante questo richiamo, questa suggestione rispetto alle possibilità offerte da una capacità, da un progetto che può modificare l'approccio rispetto a qualcosa che viene considerato rifiuto e può essere introdotto invece come prodotto e può essere riutilizzato in diverse modalità. Ovviamente anche in questo caso ho lasciato quello che è il riferimento per chi volesse approfondire
gli elementi alla base del progetto, ma è interessante anche in questo caso vedere quello che è stato il partenariato che ha portato avanti le attività dei progetti, quindi l'Università di Cagliari, assieme a dei soggetti istituzionali che erano appunto la collettività di Corsica e la Regione Autonoma della Sardegna, assieme poi ai soggetti, diciamo, scientifici, e in particolare interessante l'intervento dell'ISPRA, perché da un certo punto di vista in questi progetti dove si sperimentano determinate attività c'è un soggetto che poi garantisce che i risultati del progetto siano tradotti in modifica di policy, quindi siano trasferiti ad un livello più alto. Quindi, perché questo è un elemento fondamentale per chi fa cooperazione territoriale, lo sa bene, il progetto sicuramente dà delle risorse perché vi siano delle sperimentazioni, perché vi siano delle attività di analisi congiunta fra i vari partner, perché vi sia poi una sperimentazione locale, ma è ovvio che poi i risultati della sperimentazione a livello locale devono essere in qualche maniera capaci di essere trasferiti a livello appropriato per modificare quella che potrebbe essere la policy, che potrebbe essere una legge regionale piuttosto che una legge nazionale, questo per garantire un po' anche poi la sostenibilità in termini di lungo effetto dell'attività di progetto. Ripeto, anche in questo caso, per chi volesse magari procedere ad ulteriori approfondimenti, ho lasciato anche il riferimento al sito di progetto. Altro progetto, altro settore, un progetto IDEE, che è una capitalizzazione di un progetto precedente. Siamo nell'ambito dell'Italia-Austria. In questo caso il progetto aveva l'ambizione di creare un network trasfrontaliero di ricerca sull'analisi e progettazione integrata di sistemi energetici urbani efficienti ed innovativi. In questo caso appunto è stata fatta un'analisi su una serie di edifici e di altri sistemi e di alcuni sistemi energetici per un migliore efficientamento, per trovare un sistema che permettesse di produrre un quadro di valutazione che partisse dal basso di una serie di sistemi energetici identificati in alcuni comuni, proprio per consentire un'interpretazione integrata dei dati energetici, ambientali, costruttivi ed economici. In questo caso appunto il progetto aveva come obiettivo soprattutto la creazione di una metodologia comune che permettesse poi una sperimentazione di quanto analizzato attraverso l'identificazione di una serie di azioni pilota. In questo caso il progetto, e questo è l'elemento che può essere utile per l'ente locale, il progetto ha permesso di costruire in partenariato con vari soggetti una base decisionale utile alle autorità locali per la pianificazione di investimenti efficienti. Quindi il progetto ha consentito di sperimentare una metodologia di raccolta dei dati per poi permettere di decidere su dove effettivamente cercare di investire in termini di potenziamento ed efficientamento energetico. Questo secondo me è molto interessante ed utile in un'ottica anche di comprensione di quelle che possono essere le sinergie fra le azioni finanziate all'interno della cooperazione territoriale Interreg, che sono soprattutto delle azioni di tipo sperimentale, quindi in un confronto con un partenariato internazionale si adotta, si sperimenta una metodologia, la si sperimenta poi a livello locale, ma poi quello che può essere utile è che questa sperimentazione ti dà gli elementi utili per poter decidere su dove effettuare degli investimenti che magari vai a drenare, a costruire e ad ottenere le risorse su piani diversi, come potrebbero essere lo stesso piano nazionale di ripresa e resilienza, dove hai una serie di opportunità in termini di investimenti specifici per il territorio locale che potresti andare a intercettare grazie a una decisione che hai preso sulla base di un risultato di un progetto Interreg.
Questo un po' finisco un po' con l'identificazione del partenariato. Questo vedeva il coinvolgimento di un'associazione di comuni dell'Università di Udine, l'Università Iura di Venezia e degli operatori privati. Vorrei chiudere un attimo questa panoramica rispetto a opportunità e disponibilità, condividendo quello che è, ecco qua, una pagina piuttosto interessante che è stata prodotta all'interno di un progetto per la regione Friuli Venezia Giulia, dove ci sono una serie di buone pratiche individuate all'interno del territorio regionale, per cui possono essere anche dei suggerimenti, degli spunti, delle idee per capire un po' quello che è già stato fatto, ma quelle che possono essere delle azioni piuttosto interessanti se affrontate in un'ottica di economia circolare. Questi sono alcuni esempi, e quindi anche l'indicazione un po' di verificare attraverso il sito quelle che sono state individuate a livello regionale delle buone pratiche. Io direi che anche su questa parte concluderei e lascerei piuttosto spazio ad eventuali domande, per magari anche vedere se ci sono delle suggestioni, delle osservazioni rispetto a quanto affrontato fino adesso. Sì, ricordiamo che se qualcuno volesse rivolgere le domande al direttore Curzolo può scriverle nella chat. Nel frattempo, concedendogli appunto questa piccola pausa, una curiosità può essere la seguente. Chiaramente il ruolo dell'europrogettazione nel corso degli anni è cambiato e naturalmente la realtà di Informest si è dovuta adattare ai cambiamenti e anche agli imprevisti, come un po' tutte le cose, insomma. Lei ha citato il coronavirus durante il primo intervento. Posso ricordare i recenti avvenimenti, anzi più che recenti, i presenti avvenimenti in Ucraina. Insomma, come si adatta Informest ai cambiamenti dell'europrogettazione? Allora, parto da una considerazione generale, il fatto che forse uno dei limiti forse più evidenti che sta dimostrando un po' i meccanismi di programmazione, e cui ovviamente chi fa europrogettazione ne risente, no? Il fatto che la programmazione, che è costruita su un arco temporale settennale, fa fatica a trovare dei meccanismi di adattamento rispetto ad una realtà che è assolutamente porta dei cambiamenti assolutamente repentini. Quindi è una domanda complessa, per la quale anche la risposta è complessa, perché da un lato c'è la necessità di rispondere a sollecitazioni repentine con diciamo, la produzione di progettualità che sia capace di rispondere alle esigenze del momento. Ma questo non è sempre possibile, perché gli strumenti di programmazione e di gestione sono costruiti sulla base di analisi territoriali che fanno riferimento a 5, 6, 7 anni prima. E quindi o ci sono dei meccanismi di adattamento, e questo è molto legato alla sensibilità degli organismi di gestione di un determinato programma, di riadattare i propri obiettivi e quindi di garantire anche una flessibilità in termini finanziaria, e quindi permette di organizzare dei meccanismi, ad esempio di produrre, di aprire un bando che risponda alle caratteristiche della realtà emergenziale, ma deve esserci una forte capacità di chi gestisce il programma, perché poi è ovvio, chi fa europrogettazione, chi progetta, può essere più libero da un certo punto di vista di predisporre una proposta progettuale che risponde alle esigenze modificate ed emerse rispetto al momento, ma deve essere bravo anche chi organizza e chi gestisce lo strumento finanziario ad adattare gli obiettivi che aveva individuato 4-5 anni prima alle nuove esigenze emerse. Faccio un esempio.
quando noi avevamo tutta una serie di progettualità, come chiunque seguiva progetti sui più disparati strumenti finanziari, avevamo ovviamente dei progetti che prevedevano un determinato piano di lavoro con tutta una serie di azioni anche che dovevano essere fatte di scambio, di eventi che dovevano essere fatti in presenza. Allo scoppio della pandemia ci siamo ritrovati a dover riadattare tutto il nostro parco progetti alle esigenze legate alla pandemia, per cui non si poteva più viaggiare, ci si è dovuti attrezzare per spostarsi velocemente, utilizzare le piattaforme informatiche, i vari strumenti online e gestire tutto in un contesto di smart working. Che cosa significa? Che abbiamo ovviamente anche i progetti non solo hanno dovuto rivedere le proprie azioni, ma sappiamo bene che i progetti, quando rivedono le proprie azioni, devono rivedere anche i propri piani finanziari. I propri piani finanziari prevedono delle linee di finanziamento diverse, no? Dei cosiddetti budget line, staff, travel, esperti esterni. Se tu modifichi determinate attività, hai una modifica anche del piano finanziario. Però molte volte le modalità di spesa sono sottoposte a delle regole piuttosto rigide e quindi la necessità di adattare il progetto all'emergenza richiede un certo tipo di flessibilità alle regole che non sempre viene concessa, soprattutto se a gestire il programma magari è un'autorità di gestione pubblica che ha dei meccanismi piuttosto rigidi. E questo è un po' il discorso, no? Che è un po' legato, secondo me, a una capacità della pubblica amministrazione di sapersi adattare a quelle che sono le esigenze di cambiamento, il che non è sempre semplice, dato un sistema, diciamo, normativo che negli anni, invece di nonostante i buoni propositi di semplificazione, in realtà è andato un po' complicandosi o comunque rimane ancora per certi versi piuttosto rigido, insomma. Non so se ho risposto alla domanda, ma mi sembra importante sottolineare questa necessità di adattamento che sarà secondo me sempre più importante e sempre più richiesta e che deve prevedere però anche uno sforzo dal punto di vista del legislatore da un lato e della pubblica amministrazione dall'altro. Se non ci sono altre considerazioni da parte di qualcuno, io posso anche ringraziare il direttore di Informest, Ivan Kurzlo, per essere stato qui con noi in quest'ora e mezza in cui ci ha descritto appunto l'economia circolare all'interno della programmazione europea. E siamo partiti all'inizio facendo un discorso sui documenti di policy per poi proseguire sulle strategie, la programmazione europea 2021-2027 e per chiudere con qualche esempio di buona pratica. Io ringrazio allora il direttore Ivan Kurzlo per essere stato con noi. Grazie mille. Grazie a voi. Grazie a voi. Auguro di una buona giornata a tutti. Al prossimo incontro il 24 di marzo. Grazie mille per l'ascolto e buona serata a tutti. Buona serata. Arrivederci. Tutti escono. Arrivederci. Tutti escono, aspettiamo, Elisa. Bene, no, non è uscito, sì, sì. Abbiamo finito prima, cosa facciamo? No, infatti adesso ho messo il muto apposta. Io esco, intanto aspettiamo un attimo di sentirci. Vediamo se rimangono. Si stanno un po' chiudendo tutti. Ah, sì, qua fa freddo, devo dirti. No, è che io ho mal di testa e quindi ho dovuto mettermi... No, il problema è che speriamo che non abbiano nulla da ridire sì, perché se non fai almeno 2 ore, cioè adesso quanto ti riconoscono, chiuderanno un occhio. C'è uno che adesso chiede di essere ammesso. Cosa facciamo? Li sbatto fuori io? Come un